Bentornati cari amici ad Aquile Libere, è il programma che va in onda ogni martedì sera su TPN alle 20:45 dopo il TG del direttore commisso. Come sapete siete molti a seguirci, io vi ringrazio per questo e lo siete sempre di più. Come sapete la nostra trasmissione è un programma che parla di politica, è un programma che parla di cultura, è un programma che parla anche di attualità. Abbiamo avuto molti ospiti in queste nostre prime settimane di messa in onda, abbiamo avuto degli esponenti delle amministrazioni locali del San Vitese, abbiamo avuto degli esponenti anche delle forze dell'ordine che ci hanno parlato di sicurezza e abbiamo avuto anche un'interessante trasmissione da Aragogna, del Museo della Storia della Prima Guerra Mondiale. Avremo molti ospiti da qui in futuro, a cominciare da oggi, perché qui accanto a me c'è la signora Renata Zago. Buonasera. Salve Renata, ciao. Portavoce del comitato Nascere a Latisana, un comitato attivissimo, ne parlavamo appunto prima con Renata. Con lei voglio parlare appunto di sanità in regione, un argomento molto importante, e partirei con lei da non troppo lontano, qualche anno fa, perché qualche anno fa, nel 2014, al tempo della giunta di centrosinistra, diciamo prevalentemente Serracchiani, è stata proposta una riforma sanitaria, sì, che nell'ottobre del 2014, che poi è entrata in vigore nel gennaio del 2015. Voi addirittura avete proposto un referendum abrogativo di questa riforma nel 2016. Per quale motivo? Perché questo referendum per abrogare questa riforma Serracchiani del 2014? Ma i cittadini, vivendo sul territorio, si sono resi subito conto delle criticità che presentava questa riforma e si sono attivati, sono sorti dei comitati, altri comitati erano già vivi e molto combattivi già da tempo, e abbiamo avuto un momento di coesione, ci siamo trovati e abbiamo visto che le criticità che evidenziava un comitato erano le stesse che evidenziavano anche gli altri, per cui abbiamo pensato che fosse il caso, sì, era rilevata in tutti i territori, per cui abbiamo pensato che fosse il caso di fare una proposta radicale abrogando la legge sanitaria. In realtà il percorso è iniziato, la legge prevede che vengano raccolte 500 firme e venga proposto il quesito che poi la regione deve valutare se è ammissibile. In realtà lì si è scoperto, nessuno lo sapeva, era stata la prima volta, che la legge prevedeva che il quesito tecnico venisse esaminato da una commissione politica composta da quegli stessi consiglieri che avevano votato la riforma, che quindi mai più si sarebbero esposti a dire che avevano votato una riforma Calderone, che non diciamo, andava, sì. Esatto, e che dovevano esprimersi all'unanimità. E chiaramente non hanno raggiunto l'unanimità, nessuno si è preso la briga di dire no, voi non fate il referendum, ci hanno mandato in aula. In aula siamo andati vicino vicino, però naturalmente la maggioranza ha fatto valere i suoi numeri e ci hanno sostanzialmente impedito di andare avanti con il referendum. Chiaro. Perché Renata addirittura un referendum abrogativo di questa riforma? Cos'è che non andava in questa riforma Serracchiani del 2014? C'erano diverse criticità che sono state rilevate, alcune anche molto tecniche. Io però non sono un tecnico, non sono una persona che si occupa normalmente di sanità, per cui mi limito a ricordare alcune cose che da cittadino avevamo evidenziato, ossia l'impossibilità per i cittadini di far sentire la propria voce, nel senso che era previsto che 2 volte l'anno venissero ascoltati, ma solo i cittadini, dalle aziende sanitarie, ma solo a posteriori, perché l'azienda illustrasse quello che aveva fatto e noi invece volevamo partecipare alla costruzione della sanità sul nostro territorio. Poi i perimetri delle aziende sanitarie che poi la politica ha ripreso, perché effettivamente Latisana con Gorizia piuttosto che Codroipo con Tarvisio, cioè sono delle cose folli che non si capisce quale mente abbia potuto partorire. E poi è venuto a mancare il contrappeso degli enti locali, nel senso che la figura del sindaco, che dovrebbe essere che è il primo ufficiale di sanità sul territorio, è stata depauperata attribuendo un enorme potere al direttore generale dell'azienda sanitaria, su cui i sindaci fanno fatica ad intervenire. Noi per esempio nel nostro territorio abbiamo avuto 11 sindaci addirittura che hanno protestato e che hanno chiesto la rimozione del direttore sanitario, del direttore generale, e non c'è stato verso.
diverso. Per cui questi contrappesi democratici nella riforma erano completamente spariti. Certo. E con l'insediarsi della nuova giunta regionale, insomma da poco appunto insediata, Fedriga, stai notando che si sta mettendo mani a questa riforma e in che modo? Che cambiamenti sostanziali propone l'attuale governo regionale? Sì, in questi giorni, allora, già da tempo l'assessore Riccardi ha girato tutte le varie sedi, i vari ospedali, ha girato in lungo e in largo la regione, probabilmente per rendersi conto anche di persona delle cose che non conosceva direttamente, alcune le sapeva, alcune le ha scoperte. E adesso ho visto che hanno cominciato a fare anche degli incontri con i professionisti, uno l'ha fatto a Udine ieri. Secondo me intanto è positivo il fatto che vengano ascoltati i professionisti, le persone che lavorano nella sanità, perché sicuramente sono quelle che hanno la maggior parte delle cose da dire. Non so se sono state ascoltate tutte le categorie, però insomma auspico che venga allargato il più possibile, perché secondo me ognuno può portare un contributo prezioso alla discussione. Dopodiché bisognerà vedere, perché hanno proposto due soluzioni che io ripeto, non mi sento assolutamente di giudicare, nel senso che non capisco neanche bene dove sono i confini. Sicuramente il grosso dibattito è uno sul tenere insieme o separare l'ospedale con il territorio, e l'altra è l'apertura alla sanità privata. È vero che una delle criticità più grosse è il problema delle liste d'attesa, però bisogna vedere come si sono formate queste liste d'attesa, perché a volte si sono formate perché io non uso i macchinari sulle 12 ore ma solo sulle 6 ore, quindi mi si accavallano gli appuntamenti, oppure si rompe un macchinario e non lo riaggiusto e quindi quel macchinario lì resta fuori uso per 6 mesi. È evidente che le persone che dovevano usufruire di quel servizio andranno da un'altra parte. Cioè bisogna capire se veramente non si riesce a smaltire queste liste d'attesa perché manca personale, perché mancano attrezzature, cioè la causa. Intervenire sulle liste d'attesa è a valle. Io auspicherei che il problema venisse affrontato a monte, no? Certo. E l'apertura alla sanità privata non perché io ce l'abbia con il privato, anzi io ritengo però che il privato debba essere sul mercato alle stesse condizioni del pubblico, ossia io non posso pensare che un imprenditore a gennaio abbia già una fetta di budget garantito dalla sanità pubblica. No, tu fai le tue cose, se tu sei bravo entri in concorrenza con me e lì allora il cittadino ne ricava un beneficio, ma così che tu già sai che il tuo bilancio viene ripianato per una certa parte da quello che devi fare con il pubblico non va bene, perché 100 euro che io spendo nella sanità pubblica vanno in erogazione di servizi ai cittadini, 100 euro che io spendo nella sanità privata andranno anche a profitto dell'imprenditore, che è un giusto profitto, io non lo contesto, però io contesto che siccome il nostro servizio sanitario è universalistico dobbiamo dare a tutti le stesse cose, poi se qualcun altro vuole qualcosa di diverso se lo paga. Certo. E Renata, come portavoce del comitato Nascere la Tisana e come il vostro comitato, gli altri 8 che tra l'altro si sono uniti poi in questa battaglia tra virgolette abrogativa nei confronti della riforma Serracchiani, in sostanza, riassumendo, quali potrebbero essere quei 2, 3, 4 punti fondamentali su cui deve improntarsi una vera e seria riforma per fare, diciamo, ripartire con condizioni migliori questa regione sotto il profilo della sanità? Ma sicuramente allora, una criticità è stata identificata anche dall'assessore ed è quella informatica. Sicuramente c'è un grosso problema. Spesso le aziende fra di loro non si parlano, per cui non trasmettono i dati. Se io per esempio vado a Udine non riescono a vedere la mia cartella, con conseguente disagio. Estremo, insomma. Certo. E un'altra cosa è che questa riforma non diceva di mettere al centro il cittadino, ma in realtà il cittadino corre dietro alle varie strutture, perché io che sono della Tisana posso avere un appuntamento a Tolmezzo, posso avere, no? E quindi non è pensabile una persona anziana che viene spostata a discapito dei cittadini. Esatto, questo è una cosa non è insopportabile, non è pensabile. Oltre a tutte la rappresentanza democratica, tutte le cose che abbiamo detto prima, insomma. Certo. Renata, che dirti, io ti ringrazio del tuo intervento, di
aver arricchito questa nostra puntata di Aquile Libere, e porta i saluti miei personali di Aquile dal Friuli anche ai tuoi colleghi, insomma. Senz'altro, grazie a voi che ci avete dato questa opportunità, che è uno spazio molto molto importante per noi, e vi auguro buon lavoro. Grazie mille, di nuovo, ciao. Buonasera. Cari Aquile, continua il tour itinerante di Aquile dal Friuli per i paesi e le città del Friuli. Sabato 6 ottobre ci troverete ad Aiello del Friuli, troverete un banchetto di Aquile dal Friuli, dove avete la possibilità di incontrarci, di parlare con noi e anche, perché no, di scambiare 4 chiacchiere sul tesseramento di Aquile dal Friuli che è in corso per la campagna del 2018. Presenti numerosi, vi ringrazio. Michele Tomasello. Cari Aquile, ci ha raggiunti nuovamente quest'oggi Cristian Fiore, che è qui accanto a me. Ciao Cristian. Ciao. Che ricordo referente per il Friuli collinare di Aquile del Friuli, nonché esponente di spicco del mondo culturale, però oggi vuoi affrontare un discorso particolare, visto che il periodo è quello, settembre, ottobre e quant'altro, la vendemmia. Aspetto importante, caratteristico storico del Friuli. E come è andata la vendemmia quest'anno, questo 2018? Quest'anno è una fra le poche annate che la vendemmia è andata benissimo, nel senso abbiamo avuto un clima caldo, però abbiamo avuto anche nel periodo che seguiva la pianta la pioggia, ha favorito che si ingrossassero gli acini dei grappoli d'uva. Poi il sole è riuscito a dargli quella gradazione giusta, che sono anni che non avevamo qua nel territorio, e non avendo avuto tempesta, fra l'altro, abbiamo avuto un grande raccolto, un buon raccolto. Tutti gli ingredienti, diciamo, messi al punto giusto per avere, diciamo, un prodotto eccellente. Come il solito in Friuli. Doc, mi viene in mente Friuli Doc. Friuli Doc quest'anno ha avuto fortuna con il tempo, perché non ha mai piovuto, per cui ha avuto, diciamo, abbastanza gente a confronto degli altri anni, qualcosina in più, perché è andato via un po' scemando per via di tante problematiche, il tempo non ce l'hanno coperto, per cui quest'anno è andato abbastanza bene. L'unica cosa che ha stonato un momentino, che una cantante ha voluto levar via lo striscione Friuli Doc, sì, perché gli dava fastidio quando cantava, e essendo un friulano è un nostro coso, come si può dire, cioè durante l'esibizione prima dell'esibizione ha preteso che venisse tolto un cartello, uno striscione, un cartello di Friuli Doc posto alle spalle, alla manifestazione, perché dava fastidio, cioè, rifletteva la luce, ma forse Doc gli dava fastidio, o Friuli, non riesco a capire un momentino. Quindi suppongo che questa cantante non sia della zona. Ma penso di no, non voglio fare nome perché è imbarazzante un po' fare il nome di certi artisti, però... Se è internazionale facciamolo pure il nome. Sì, è un po' internazionale. Allora facciamolo, dai. Anoxa. E questo qua un po' mi è dispiaciuto, perché vieni in una località che ti ha chiamato per fare un'esibizione, io penso che qualcosa gli avranno dato, magari anche solo 2 bottiglie di vino, però tu ti permetti di far levare via uno striscione del genere, un po'... Sarà anche che noi di Aquile Libere, che è una trasmissione che è ideata e curata da Aquile dal Friuli, che ribadiamo assieme ai simpaticissimi amici del Friuli occidentale, di Gorizia, portano avanti, cercano di farlo, a erigersi come rappresentanti del territorio del popolo friulano. Ogni volta si mette le mani simbolicamente o fisicamente sulla parola, sulla cosa Friuli, ci dà anche un po' di fastidio. Parecchio, sì. Esatto. Infatti io non so come faranno i goriziani fra un po' che andranno sotto Trieste, come si sentono emotivamente più che altro, perché Trieste ha il suo modo di vivere, Gorizia, Monfalcone ha un altro modo di vivere. Io capisco che a Trieste fa comodo tenere dentro Gorizia, però dovrebbe chiedere prima alla gente,
fare un referendum, vedere se la gente è d'accordo oppure no, o se no andiamo sotto l'autorità che ci impongono e basta, dobbiamo dire solo sì signore non è tanto democratico. No, assolutamente no. Cristian, io ti ringrazio, ti aspetto presto di nuovo qui con noi. Cristian Fiora, referente per i Friuli Collinari di Aquile dal Friuli. Grazie mille. Grazie, buonasera.